Che rideran di più, che rideran di più, che rideran di più Stop Io non sopporto le cene di gruppo Io di solito mi siedo sempre in disparte Mangio zitto, tutti parlano, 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 parlano C'è un risultato del centro dell'attenzione Con discorsi inutili Mentre io zitto Quando ad un certo punto Lei Sì, lei, lei Che se ne sta tutto zitto e distante Sì, lei, lei Vogliamo sapere qual è il suo orientamento politico? Il mio orientamento politico? Sì, sì, il suo orientamento politico Ah, ultimamente ho decisamente perso la bussola Ah, e quello religioso? Ebbene, non ho mai avuto una bussola No, però, bravo, bravo L'ho capito, sa, subito, sa? L'ho osservata sin da subito Lei è un qualunquista Adesso, qualunquista, se si avviamo? No, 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 lei è un qualunquista Si vede, l'ho osservata, l'ha guardata, sa? Come si pulciava l'antipasto Lei è un qualunquista Guarda, perché voi siete tutti uguali? Uguagli a chi? Guarda, è noi Cioè, voi Allora, aspetta Aspetta che mi confondi Voi ci dovrai confondere Guarda, c'era lui Quelli come voi Contavano come i tuoi di bastoni Quando regna dei nari E no, c'è vero Perché quando c'era lui I bastoni contavano E come? E noi dei nari non c'erano mai Eh, sì, bravo Ma l'hai capito Però quando c'era lui Quando c'era lui Ci stava bene E invece Invece voi avete voluto La libertà di pensiero La libertà di parola La libertà di azione Eh? No Voi Voi E avete voluto la bicicletta? Io La bicicletta Sì, lei ha voluto la bicicletta Io Che ciclisti mi sono sempre stati sui maloni Sì, lei ha voluto la bicicletta E adesso pedalare Capito? Pedalare Ha voluto la libertà di pensiero La libertà di azione La libertà di parola E adesso pedalare Gidas Marino Pagum Su pliers Gbas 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 Regga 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 Strava Regga Gbas Stop B Di Sì,